bentornati in questo nuovo video. Se siete nuovi, io sono Serena e benvenuti sul mio canale. Allora, era tantissimo tempo che non prendevo in mano questa videocamera, era circa un mese a dir la verità. Questo perché sono stata in vacanza, sono stata un po' in giro e sinceramente mi sono presa un attimo uno stop dopo la maturità, perché veramente tra una cosa e l'altra ero full, la mia testa aveva bisogno di staccare completamente. Chi mi segue su Instagram ha già visto dove sono andata, cosa ho fatto, dove sono stata e soprattutto cosa ho mangiato, perché ho fatto abbastanza schifo in questo mese. La mia condizione fisica ne ha risentito parecchio, o meglio parecchio, un pochettino. Ho perso 1 chilo in vacanza, quindi vabbè. Però ecco, se non mi seguite ancora su Instagram fatelo, perché vi perdete tantissimissime cose. Comunque adesso vi aggiorno un pochettino. Ora, appena finito di far colazione, mi sono mangiata il solito quark con il cacao e la mela verde, l'avete visto. E poi sono andata a mangiare anche un po' di crema proteica vegana alla nocciola di Foodspring, che è un must. Ormai per quanto riguarda i grassi la mattina opto sempre per quella. Burro d'arachidi l'ho abbandonato da quando è uscita quella lì. Mi fa stranissimo prendere in mano la videocamera, davvero tantissimo, però mi è mancato un sacco. Adesso vi porto un po' con me oggi perché ho tantissime cose da dirvi e soprattutto devo aggiornarvi riguardo un progetto che anche qui, se mi seguite su Instagram, già lo sapete, forse l'avete capito anche qui su YouTube, però sto preparando qualcosina che uscirà a settembre. A dir la verità non è che stia preparando, però ecco, a settembre ci saranno tantissime novità, quindi ora ci sto lavorando un pochettino perché ho una tesina da finire e ci sto mettendo più del previsto, perché davvero la mia è molto lunga da fare e basta. Adesso devo prendere anche il mio multivitaminico perché ho finito l'omega 3 ieri, fantastico, però tra poco farò l'ordine su Foodspring, quindi anche se starò una settimana senza omega 3 non morirò. E adesso devo prendere il multivitaminico che sto prendendo di qua perché mi sono completamente dimenticata mentre facevo colazione, quindi adesso prendo le mie 3 capsule e poi inizio a lavorare perché è già tardissimo. Allora adesso vi racconto un pochettino com'è stata la mia vacanza, perché veramente ne sono capitate di ogni, cioè ho fatto tantissime figure di ma tante, era una cosa che rifarei altre 300 volte almeno. È stata la mia vacanza di maturità, sono andata a Corfù, è da quando sono andata a Lussemburgo che non prendevo in mano la videocamera, quindi esattamente un mesetto, anche perché mi sono venute le mie cose a Lussemburgo e stamattina, quindi è esattamente un mese preciso. Quindi vi aggiorno un pochettino più che altro sul lato fitness, lato dieta, alimentazione sana che non c'è stata e allenamento che non c'è stato neanche lui. Allora, dopo essere tornata da Lussemburgo ho fatto circa 4-5 giorni qui a Lodi, dove abito, e mi sono allenata normalmente. Ho ripreso un attimino un'alimentazione normale perché lì a Lussemburgo avevo mangiato veramente un po' a caso. L'avete visto anche se avete visto i miei vecchi video. Se non li avete ancora visti andate a vederli perché sono bellissimi. E praticamente dopo quei 5 giorni sono partita per Corfù. Per chi non lo sapesse, ho finito la maturità quest'anno e quella di Corfù è stata la mia vacanza di maturità. Sono andata con i miei amici che sono quasi tutti in classe con me, o meglio che erano quasi tutti in classe con me, e siamo andati là con l'obiettivo di divertirci. Cioè io sono andata là con l'idea di mangiare quello che volevo, fare quello che volevo, non avere vincoli, non pensare a nulla, e così è stato, perché alla fine ho mangiato veramente tantissime cose, tutt'altro che sane, anche 2 volte al giorno, e sinceramente non me ne sono pentita, cioè anzi ho assaggiato tantissime cose tipiche. Non mi sono allenata per 12 giorni circa, anzi anche di più, perché se conto anche il viaggio di andata e il viaggio di ritorno io sono stata là dal 6 al 17 luglio e quindi sì, non mi sono allenata per circa 12 giorni. Il mio fisico ne ha risentito? Può darsi, però fa niente. Fate che ho perso 1 chilo in quella vacanza lì, mangiando malissimo, bevendo alcol, perché sì, ho bevuto alcol dopo mesi e mesi che non bevevo. Fate che io non bevevo da settembre del 2020 tantissimo, e ho bevuto praticamente tutti i giorni tranne 2, quindi tutte le sere praticamente, neanche in modo troppo leggero, se devo proprio dirlo. Quindi ragazzi, se state andando in vacanza, perché mi avete già scritto in tanti su Instagram dopo che ho postato la storia con il box domande in cui mi era stato chiesto in vacanza come ti sei gestita, non ti sei sentita in colpa a mangiare così tanto, non allenarti eccetera. Insomma lì ho dato una risposta abbastanza esaustiva e tante di voi mi hanno scritto dicendo grazie perché io devo partire tra una settimana e sto via un mese e tutte queste cose qua. Quindi se dovete partire, se non potete
allenarvi, se mangerete male tra virgolette o comunque più del solito, non ve ne preoccupate, cioè passate i bei momenti con le persone che vi circondano, godetevi la vacanza perché tanto per dedicarvi al vostro miglioramento fisico avete un anno intero. E ve lo dice una fissata, quindi godetevi la vacanza veramente, che a volte serve staccare la testa completamente. Io l'ho fatto, mi è servito e ora sono qui più carica di prima per ricominciare e andare dritta verso i miei obiettivi. Quindi fate la stessa cosa, mi raccomando, e non impuntatevi sul devo mangiare sano, devo allenarmi, perché vi rovinerete solo la vacanza e tornerete più stressati di prima. Ora non vi ho fatto vedere una cosa molto importante della vacanza, che è questo qui. Sono finalmente tatuata, questo qui è il mio primissimo tatuaggio. C'è scritto Homo Faber Fortune Sue, che vuol dire in latino, perché alla fine la frase originale era in latino e stava molto meglio così piuttosto che tatuarmela in inglese o in italiano. Significa l'uomo artefice del proprio destino e me la sarei voluta tatuare già mesi e mesi fa, però ho detto dopo la maturità lo faccio. E però qui a Lodi non l'avevo ancora fatto. Arrivata a Ipsos mi sono trovata un tatuatore sotto casa. E che fai? Non ti tatui a Ipsos? Anche come ricordo della vacanza l'ho fatto, però ne è valsa la pena. Il tatuatore era veramente molto bravo. Se andate a Ipsos se volete tatuarvi c'è solo un tatuatore per adesso e fidatevi che è bravissimo. Non l'ho pagato neanche tantissimo, l'ho pagato 100 e qui a Lodi so che costa di più. Ora devo dire che sono tornata alla mia vecchia routine, devo riprendere un po' in mano tutte le mie cose, la mia skincare, tutto quanto, perché adesso ho trascurato un po' tutto, però come vedete non ho più nemmeno un brufolo. Ora sono struccata e già sudata, se così posso dire, perché mi sta trasudando la crema idratante. Però ecco, se non fosse per la matita delle sopracciglia che devo mettere se voglio avere un paio di sopracciglia, dato che le mie con il sole diventano completamente bionde e quindi sì, si vedono, però la parte finale qui di solito è un po' bruttina perché si vede e non si vede, quindi preferisco mettermi la matita delle sopracciglia, mentre le ciglia sono finte come al solito, che prima di andare a Corfù non aveva a posto la mia estetista, le ho fatte 3 giorni fa se non sbaglio, sì, quindi adesso sono praticamente come nuove, sono stupende. Io ora mi metto a lavorare perché qui se no non finisco più, punto a finire la tesina entro 2-3 giorni massimo, perché poi dovrò andare in Liguria intorno al 4 agosto e devo consegnare la tesina entro l'11, quindi voglio consegnarla il prima possibile e ricominciare a ripassare per l'esame. Vi ho già spoilerato troppo, però ecco, fa niente, lo sapete già, intanto lo sapete già se mi seguite, quindi ecco, voglio avere più tempo possibile per ripassare. Adesso mi metto al lavoro e poi ci vediamo dopo. Ok, allora adesso tralasciate il fatto che io ho la coda bassa ma faceva un caldo allucinante. Ho le punte tutte un po' rovinate, a dire la verità. Devo andare dalla parrucchiera a tagliarli. È da 2 anni che non taglio i capelli, da quando ho aperto questo canale che non taglio i capelli e che non vado nemmeno dalla parrucchiera, infatti si vede. Cioè, o meglio, sono bellissimi, a me piacciono tantissimo, sono tutti morbidi e non sono assolutamente crespi. Non ho nemmeno una doppia punta, però sono un po' così le punte, cioè ecco, sono un po' rovinate e quindi non so, visto che questo pezzettino è un po' così, penso che andrò a tagliarli nei prossimi giorni. In realtà è mesi che lo dico, poi alla fine non lo faccio, quindi forse andrò a settembre dopo essere stata al mare, dopo aver fatto tutte le vacanze che devo fare. Comunque adesso mangio, mi sono preparata queste zucchine con il pollo e il peperoncino. Sì, sto mangiando di qua perché a dire la verità sto finendo la tesina e sono presissima, ragazzi, sto finendo veramente la tesina. Ho già fatto tutta la parte intermedia e fino a prima ero rimasta alla parte iniziale. La parte iniziale ci ho messo giorni perché era quella un po' più lunghina e quindi visto che adesso sono presa bene a scrivere tutto quanto, mangio di qui velocemente. Dopo mangerò anche delle gallette con l'olio e il sale e una mela e poi andrò ad allenarmi, non so bene a che ora, però oggi avrò gambe. Non so se vi porterò con me nell'allenamento, più che altro non so a che ora vado, ve l'ho detto, quindi se andrò presto sì, altrimenti no, perché ci sarà pieno e sinceramente di rischiare di dover riprendere anche altre persone e tutto quanto non mi va. Però giuro che vi riporterò qualche clip in allenamento anche qui sul canale, ve lo prometto. Ora mescolo il tutto perché c'è tutto il peperoncino sopra e intanto finisco qui. Sono soddisfatta di come stia venendo la tesina, più che altro sono soddisfatta anche dei risultati ottenuti da Manu, che mi ha fatto da cavia per questo progetto. Per chi non lo conoscesse, Manu è il mio ragazzo, l'avete già sicuramente visto su Instagram, anche se a dire la verità non posto mai niente con lui perché non mi piace condividere la mia vita privata ad un pubblico così ampio di persone. So che non siamo tantissimi ancora, però ecco, mi fa un po' strano condividere sia i miei
miei amici sia lui sul mio profilo, però magari ve lo porterò un po' più spesso. E basta, adesso finisco qua. Sono un po' rincoglionita dal PC, però ho voglia di finire o comunque di portarmi tanto avanti, quindi mangerò di qui in camera. Con la coda bassa comunque sembra un po' una suora, cioè non lo so, mi vedo piuttosto malino, però più che altro è comoda e avevo caldo, mi sono legata i capelli un po' così a caso. Basta, continuo a lavorare. Ok, allora adesso sono le 3 di pomeriggio. Come avete visto ho preso un po' di sole sul balcone, adesso è già andato via praticamente. Cioè guardate qui che tempo orribile. C'è un po' di sole ogni tanto, ma adesso è già andato via del tutto. Ora voglio andare a farmi 2 passi perché almeno ne consumo già un po' ora, dato che di solito mi trovo a farli tutti di sera o comunque una buona parte di sera, e più che altro ci metto veramente tanto a farli tutti in una volta. Quindi ora vado a fare qualche passo, intanto rispondo ai vocali. A me piace rispondere ai messaggi mentre cammino. E intanto vi volevo far vedere, visto che mi è venuto in mente, che praticamente qui ho messo tutti, ma tutti i vestiti che devo vendere su Vinted. Se non lo sapete, Vinted è un'app che vi permette di vendere tutte le cose che avete nell'armadio che non utilizzate più, oppure anche giocattoli, a quanto ho capito. Insomma, la conoscete di sicuro perché hanno fatto 3000 pubblicità anche in televisione. Però ecco, qui ho messo tutta la roba. In questi giorni dovrò fare le foto ai capi indossati e poi le metterò su Vinted, quindi se siete interessate vi lascerò qui sotto nella descrizione il link al profilo, e quando metterò su le cose lo saprete anche su Instagram. Devo vendere un sacco di roba, più che altro perché non mi ci stanno più le cose nuove, e anzi ero arrivata a un punto da dover accumulare le cose belle che utilizzavo negli angolini dell'armadio e mi ritrovavo ad avere tutte le cose che non utilizzavo lì davanti, quindi ho dovuto sbrogliare un po' di roba. Ora vado a farmi una bella passeggiata, tanto che rispondo ai messaggi, e poi andrò a fare gambe. Ultimamente mi sto prendendo bene ad allenarmi di sera, non so perché, e noi ci vediamo, non penso in palestra, ci vediamo stasera con la cena. Allora, per cena adesso post workout mi sono fatta questo riso che è di Foodspring. È questo qui che è istantaneo al curry, è un prodotto nuovo che hanno messo da poco sul sito e mi piace un sacco. Adesso ho fatto questo perché non ho le gallette, quindi avendo finito quelle avevo bisogno di carboidrati semplici, veloci da preparare, e questo si fa in 5 minuti. Ve lo consiglio tantissimo, se volete provarlo lo trovate sul sito. C'è anche la pasta, ma mi piace un pochettino di meno, questo mi piace un sacco. Fatto con lenticchie, curry e qualcos'altro che non so sinceramente cosa sia, però è buono. Qui invece ho degli sfilacci di equino che ho preso alla Lidl e le solite zucchine. Qui invece ho la mia creatina che prendo tutte le sere post workout, prendo sempre 4-5 grammi al giorno, quindi 6 capsule. Questa qui è quella in capsule, ma vi consiglio di prenderla in polvere perché è molto più conveniente, alla fine gli effetti sono uguali. E basta, questa è la mia cena, per una volta sembra quasi presentabile. Eccoci arrivati alla fine di questo video. Io spero che vi sia piaciuto, che vi abbia tenuto anche un po' compagnia. Vi ricordo di lasciare un like se così è stato e di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, perché so che nonostante io vi rompa sempre le balle non l'avete ancora fatto. Quindi fatelo, mi raccomando, perché mi supporta tantissimo. Voi non immaginate neanche quanto mi supporti questa cosa, però davvero è gratuito, è facile, quindi vi raccomando, fatelo. Lasciate qui sotto nei commenti tutto quello che vorreste vedere sul canale nelle prossime settimane, perché sto tornando pian piano attiva anche qui su YouTube. Nelle prossime settimane andrò in vacanza, però tornerò dopo circa 10 giorni e sarò sempre attiva ogni settimana, in teoria, se tutto andrà bene, e vi porterò tantissimissime novità, soprattutto riguardanti il coaching, che mi viene sempre tanto richiesto da voi, quindi non lo so, sono esaltatissima, arriveranno tantissimissime novità a settembre. Vi ricordo di seguirmi su Instagram per rimanere aggiornati su tutte queste novità che usciranno, perché lì sono molto più attiva. Mi trovate con il nome Sere Scarpanti, vi lascio anche il mio profilo qui di fianco per dare una spulciatina. Seguitemi anche su TikTok se non lo fate ancora, perché anche lì sto tornando attiva. E ultima cosa, ma non meno importante, vi ricordo che se volete fare un qualsiasi acquisto sul sito di Foodspring, che è l'azienda che supporta il mio canale, supporta il mio lavoro e mi rifornisce per tutto quello che riguarda alimentazione sana, integrazione, tutto quanto, avete il mio codice sconto che è il solito Serena FSG, con il quale se lo utilizzerete mi supporterete un pochettino e voi avrete sempre il massimo degli sconti aggiornati sul sito. Quindi
Vi ringrazio se utilizzerete il mio codice per fare i vostri acquisti. E basta, detto questo, è uscito il sole, vado ad allenarmi perché adesso ho gambe. Nel prossimo video vi porterò anche un mio allenamento, non so se di gambe o di upper, però vi riporterò in palestra, promesso, perché è da tantissimo tempo che non lo faccio. E basta, il video è già troppo lungo, vi mando un bacione e noi ci vediamo nel prossimo video.